Eder, Mech, Pallister. Questi telefoni non sono ovviamente nelle vostre mani. No. Voi avete la copia forense di quello. Sì, copia forense, no. tabulati, presi dagli atti. Che cosa ha scoperto il vostro consulente? Che c'è una telefonata, cioè una telefonata in entrata. C'è qualcuno che sta facendo il telefono di Liliana, che sta componendo il numero di Liliana, squilla questo telefono, che poi è Sterpin, in realtà. C'è una telefonata verso Lilli la mattina del 14. Il consulente dice che c'era qualcuno che ha deviato quella telefonata verso la segreteria telefonica, che in quel momento in casa Liliana non c'era. Non ci dovrebbe essere nessuno. Una persona è entrata in quella casa mentre Liliana è scomparsa e ha premuto il tasto del telefono di Liliana. Noi abbiamo praticamente effettuato un insieme di analisi incrociate tra i dati tratti dalle copie forensi disponibili di questi dispositivi e i tabulati sia telefonici che i tabulati telematici, dunque delle connessioni dati. Quella mattina sull'iPhone di Liliana vengono fatte alcune operazioni singolari. Dopo la telefonata delle 8:22 con Claudio Sterpin, il nominativo di Claudio e la telefonata effettuata vengono cancellati. Quindi è possibile che Liliana abbia fatto una telefonata con Sterpin e poi abbia cancellato il contatto o abbia cancellato tutto quello che era riferibile a quel contatto. Bisogna anche considerare anche dei tempi, diciamo, umani per poter fare questo, però diciamo, sicuramente la chiamata può essere agevolmente cancellabile. Potrebbe anche essere che anche i contatti precedenti li avesse cancellati in momenti, ad esempio, precedenti. La mattina fa la telefonata e successivamente cancella la traccia della chiamata. Alle 10:56:47 avviene ancora qualcosa di strano. Claudio Sterpin chiama di nuovo e, come risulta dall'analisi dei tabulati, scatta la segreteria telefonica sull'iPhone di Liliana. Tutto normale? Sembrerebbe di no, perché secondo questa nuova consulenza ci sarebbe qualcuno che ha preso in mano il cellulare di Liliana e respinto la telefonata spingendo il tasto rosso. Ma com'è possibile? È un'analisi incrociata, diciamo che è verosimilmente possibile ritenere che vi sia stata un'interazione umana proprio sul dispositivo. Così. Perché da un punto di vista informatico siamo andati a vedere se accadevano queste deviazioni in un arco temporale anche precedente. Nell'arco temporale precedente abbiamo visto che su tutte le chiamate ricevute solo 3 volte dall'inizio del dicembre sono avvenute praticamente queste deviazioni. Queste 3 volte sono 2 volte con numerazioni relative a pubblicità aggressiva, spam, classico, io ho il telefono, mi dice attenzione, questa è una chiamata spam, dunque io per esempio parlo per me, questa è una questione però personale, butto giù la chiamata, faccio un esempio, e un'altra invece ugualmente nei confronti dell'utenza riferibile allo Sterpin. È possibile che al momento della telefonata delle 10:56 il telefono di Liliana fosse già sbloccato. Per questo passano pochi secondi dagli squilli all'ingresso della segreteria. Dove si trova Sebastiano quando arriva la telefonata di Sterpin? In via Donadoni, dentro il suo laboratorio, ha sempre detto Sebastiano, e il suo cellulare risulta spento o comunque non raggiungibile per circa 3 ore. È complicato, in parte complicato, perché questo dato di Giorgi, che è un informatico molto bravo, ci dice che probabilmente qualcuno ha potuto interagire materialmente con il telefono di Liliana intorno alle 11. Perché questo? Perché dall'incrocio dei dati tabulati, copie forensi, è venuto fuori che dal 1° dicembre al 14 dicembre del 2021 solo pochissime volte in caso di chiamata senza risposta si è attivata la segreteria telefonica. Giorno 14 invece questo avviene soltanto in quel momento, cioè intorno alle 11. Ha deviato la chiamata attivando la segreteria telefonica. Il dato importante è che
in momenti precedenti questo non era avvenuto e non avviene neanche nella mattina del 14, quindi sono state studiate le interazioni del telefono di Lilli dall'1 al 14 per capire in caso di chiamata senza risposta come si attivasse la segreteria. Perché è importante questo dato? Questo dato ci dice che c'è una possibilità concreta di questa interazione umana, ma non va letto in modo isolato, perché l'orario dalle 10:30 alle 11:30 del mattino del 14, quando Lilli scompare, è importante. Perché Sebastiano è nel suo laboratorio, alle 10:45 si abbassano i consumi, noi abbiamo depositato una consulenza di un ingegnere, la procura c'ha tutto come ha già la memoria di Zorzi, perché noi vogliamo collaborare con la procura e abbiamo dato questo dato. Si abbassano i consumi come se qualcuno uscisse perché diventano irrisori. Io associo un dato. Dobbiamo uscire dalle sabbie mobili della medicina legale, che sono 3 anni che non riesce a dire quando è morta Lilli, sono 3 anni che non ci dice come è morta Lilli, e dobbiamo valutare in questa indagine anche altri dati, perché così si fa un'indagine di matrice indiziaria, mettendo tutto insieme. Dico una cosa importante: Sebastiano, quando torna il pomeriggio, dice: io ho trovato la luce accesa. Dalle 8:40 che Lilli esce alle 13:45 che Sebastiano rientra, dobbiamo capire questa variazione di consumi in via del Verrocchio, nell'appartamento, quando si è consumato. Ma questo è un'intuizione degli investigatori che dicono: noi dobbiamo andare a controllare, poi non è stato fatto. Silvia Radin il 28 dicembre in una SIT che rilascia agli inquirenti dice una cosa, che Sebastiano gli aveva riferito che lui il giorno 14 alle 10:30 del mattino era rientrato in casa. La SIT di Silvia Radin ha dei riscontri oggettivi invincibili che sono dati dal fatto che Silvia nella stessa SIT del 28 dice una cosa importantissima. Dice che il marito gli ha riferito nei primi giorni della scomparsa che a casa non c'erano i sacchetti dell'umido. Andiamo nella necessità di uscire dalle sabbie mobili della medicina legale che hanno sviato questa indagine e prendere una visione d'insieme come si conduce un'indagine a matrice indiziaria. Queste sono cose agli atti che l'ha detto lui e l'ha detto anche di fronte al procuratore che è rientrato a mezzogiorno. Capire quando è stata accesa la luce a casa l'aveva detto la polizia, noi non l'abbiamo trovata nei dati, è molto importante. È un'ipotesi di lavoro, concreta possibilità che noi abbiamo portato alla procura, facciamolo insieme. Tra l'altro l'acquisizione del telefonino ai fondi Lilli non è completa. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.